Ciao a tutti e bentornati al canale delle recensioni. Oggi siamo qua per parlare nuovamente degli elettroutensili di EGOPOWER. Oggi andremo a vedere la motosega CS1800E, motosega molto potente con barra da 45 cm. Come già vi ho spiegato nel video precedente in cui ho testato il decespugliatore di EGOPOWER, gli elettroutensili di EGOPOWER sono strumenti di altissima qualità e dalle altissime performance. Sono, penso, tra i più potenti in giro sul mercato, anche perché funzionano con delle batterie da 56 volt. In questo caso io ho qui una batteria da 56 volt 7,5 Ah che si può utilizzare in tutti i suoi elettroutensili, collegata direttamente all'elettroutensile oppure con uno zainetto per avere uno strumento più maneggevole. Quindi in questo caso vedete qui abbiamo questa finta batteria che è molto leggera e ci permette per l'appunto di avere una motosega incredibilmente leggera e che non ci stancherà durante il lavoro. Le caratteristiche di questa motosega, oltre la barra da 45, quindi è una motosega non solo per tagli di legna da ardere, ma anche per abbattimenti si può utilizzare sicuramente, ha delle caratteristiche particolari, tra le quali tensionamento automatico della catena, quindi non dobbiamo preoccuparci di utilizzare cacciaviti, cose strane per tensionare la catena. È un sistema di tensionamento automatico molto comodo. Sistema di lubrificazione automatica, anche questo, per la catena. E poi abbiamo anche qui davanti una luce LED che può tornare molto utile, per esempio quando stiamo lavorando magari in un ambiente boschivo molto scuro, molto buio, oppure anche nel mio caso, per esempio, delle volte mi metto anche in inverno a tagliare legna qua fuori col buio e quindi avere questo LED ci può agevolare nelle operazioni di taglio. L'ho provata brevemente questa motosega, oggi andremo a testarla meglio. Vi posso già dire che è ovviamente molto potente, sembra anche addirittura più potente della mia Husqvarna con barra da 45 cm ed è un 50 di cilindrata. Non so esattamente a quale cilindrata di motore a scoppio potremmo paragonare questa motosega, comunque è una motosega, ripeto, molto potente. I vantaggi degli elettroutensili a batteria ve li avevo già spiegati, ve li ripeto: nessuna manutenzione praticamente, quindi non vi dovete preoccupare di carburatori, candele e queste cose qui. Sono immediati nell'utilizzo, lo prendete, non dovete fare carburante, niente, collegate la batteria, lo utilizzate subito, sono molto silenziosi, non fanno fumo, fanno molte meno vibrazioni, sono molto più affidabili. Il discorso dell'autonomia è ormai anche quello stato risolto grazie a queste batterie con una grossa capacità e soprattutto grazie anche dei caricabatterie che andremo a vedere nel prossimo episodio, che ci permettono per l'appunto di caricare queste batterie in tempi brevissimi. Quindi noi tra un lavoro e l'altro facciamo una pausa, ricarichiamo le batterie e possiamo tornare subito a lavorare. Oggi andremo a vedere dei tagli, diciamo, di legna da ardere classici. Non faremo abbattimenti, ma comunque andremo a tagliare qualcosa di un po' grossino. Faremo vari esperimenti proprio per vedere un pochino le performance di questa motosega. La qualità costruttiva è ottima, ovviamente, come già dicevo dell'attrezzo multifunzione, che è fatto completamente di plastica, ma comunque tutto di plastica molto solida. Mi stavo dimenticando, qua ovviamente c'è il freno di sicurezza per bloccare la catena. E niente, credo che non ci sia nient'altro da dire in particolare di questa motosega se non andarla a provare, quindi facciamo parlare proprio il test di questa motosega, andiamo a vedere un pochino meglio come si comporta. Ok, adesso andiamo a fare qualche piccolo taglio itinerante qua nel bosco. Andiamo a togliere un po' di rami e piante che ho davanti qui alla baita. Chiaramente utilizzando lo zainetto
come vi dicevo, la motosega è incredibilmente leggera e maneggevole. Questo è un grande vantaggio soprattutto quando fate questo genere di lavori in giro per il bosco. Ok, allora la motosega è veramente molto maneggevole, silenziosissima. Ovviamente quando comprate uno strumento del genere, ovvio, l'investimento iniziale è più alto perché praticamente poi viaggiate sempre gratis, soprattutto se avete un impianto fotovoltaico, quindi zero taniche di benzina. In poco tempo, se questi elettroutensili li utilizzate, riuscite ad ammortizzare la spesa iniziale. Io è da tantissimo tempo che non faccio più benzina proprio perché sto utilizzando solo elettroutensili. Vabbè, questo è ciliegio, legna molto tenera. Purtroppo non ho tronchi di questo diametro di rovere. Comunque possiamo testare quantomeno la velocità di taglio su un diametro abbastanza importante. Questo è il diametro massimo di taglio, stiamo sui 45 cm. Non ha mai avuto alcun impedimento, nessuna esitazione, di potenza ne abbiamo sicuramente a volontà. Anzi, già che sono qua, ne approfitto, faccio un altro taglio. Così magari ci ricavo un tagliere. Molto bene.
Sono stato dentro al bosco molto tempo, ovviamente voi avete visto qualche taglio dimostrativo solo per farvi vedere un po' la potenza della motosega. Sono stato dentro parecchio, tempo sufficiente per stancarmi e ripulire un po' il bosco, insomma. Sono terreni molto scoscesi, quindi non ho potuto portare la fotocamera in tutti i punti. Comunque ho scaricato completamente una batteria, l'autonomia è molto molto buona, la potenza è veramente molto elevata, come vi dicevo prima. Io credo che sia più potente della mia Husqvarna 450. Adesso è un test un po' così improvvisato, ovviamente non è una motosega per fare questa tipologia di tagli lungovena, però dato che ho potuto apprezzare la potenza di questa motosega elettrica, ho detto proviamo a fare un tentativo con un taglio lungovena, vediamo cosa succede, vediamo un po' cosa si riesce a fare. Ok, stavolta abbiamo fatto una fetta come si deve, dai. Ha potenza sufficiente ed un avanzamento incredibilmente veloce, l'avete visto anche voi. Ovviamente chi si è ritrovato a fare questo tipo di lavori con una motosega a scoppio sa benissimo che si respira moltissimo gas di scarico della motosega, proprio perché quando tagliamo siamo molto vicini alla motosega e quindi dopo un po' veramente viene anche mal di testa a fare questo tipo di lavori. Si è comportata benissimo e, come vi dicevo, il grandissimo vantaggio è quello di poter lavorare respirando aria pulita senza respirare il gas di scarico della motosega, quindi è veramente incredibile. Per questo video è tutto. Io penso che anche i più scettici, dopo questa piccola dimostrazione di taglio lungovena, si ricrederanno sul potenziale della motosega elettrica. Ovviamente dovrò testarla ancora bene per questo genere di tagli. Adesso proseguirò il lavoro e ne farò domani altri ulteriori. Però a me sembra che le performance, anche con questo tipo di tagli che normalmente sono veramente molto impegnativi e molto difficoltosi, siano veramente elevate. Chiaramente non è che possiamo metterci a tagliare un rovere da 50 cm e ricavare delle assi, io non penso, cioè forse lì pretenderemo un po' troppo, però per ricavare travi da tronchi di castagno non abbiamo nessun problema, possiamo anche realizzare delle mensole, degli assi, ovviamente sempre con i limiti di una motosega, non abbiamo una segheria a nastro. Beh, vi lascio tutti i link in descrizione ovviamente. Vi ricordo soprattutto di iscrivervi al canale, mettetemi un like e fatemi sapere qual è la vostra opinione riguardo a questi elettroutensili a batteria che, vi ricordo, rispetto ad altri elettroutensili sono a 56 volt e quindi questo è uno dei motivi per cui hanno tutta questa potenza. Ci vediamo al prossimo video, un saluto da Luca, ciao a tutti, alla prossima!